Buonasera da Leandro Maggi, buonasera da Taglio di Po. L'amministrazione comunale di Taglio di Po, in collaborazione con Promozione Italia, ha organizzato sabato 18 una serata per ricordare i 417 anni del Taglio di Portoviro. Lo ha fatto con la proiezione di un video interessante del 2005, curato da Alessandro Cecchi Paone, con la regia di Paolo Scarfò e dell'autore Gigi Renai, e voluto dalla Regione Veneto. Per capirne di più, oltre al conduttore Leandro Maggi, un amico del nostro territorio, un filosofo, uno storico ed un politico, Diego Crivellari. Seguiamo alcune fasi della serata. Perché la Chiesa decide di fare concorrenza a Venezia e creare un porto nella Sacca di Goro in concorrenza con la Serenissima? Buonasera a tutti intanto. Diciamo che ci sono alcune cause che Cecchi Paone, che era più giovane, È più magro anche. ha evidenziato, cioè di lungo periodo, come i lavori relativi al fiume Reno, quindi anche un po' ad altri sconvolgimenti, ecco, ingegneristici. Però c'è una ragione legata prima ancora al ruolo della Chiesa al dominio degli estensi, praticamente, che a un certo punto pensano a strutturare, ecco, una presenza marittima e portuale proprio nella zona eletta del Po, così un po' che nasce appunto Mesola quella che era progettata come la città di Alcina, insomma una sorta di alternativa a Venezia, e Venezia non poteva permettere appunto che nascesse un'altra cittadina portuale in concorrenza con lei nell'Alto Adriatico. Questo quindi implica una di quelle cose che implica quella storia di intrighi, di spie, no? Di sostanziale, ecco, continuo sospetto, anche in assenza magari di guerre, tra gli estensi e la Serenissima. Però ecco, c'è anche una cosa che ci fa capire l'importanza, secondo me, del Po, del suo delta in questo lungo passaggio di guerre e conflitti, ripeto, tra gli estensi e la Repubblica Veneta. Tracce di venezianità si trova fondamentalmente solo a Loreo, secondo me. Perché non ha lasciato un segno la venezianità nel nostro delta? Beh, forse la mancanza, diciamo, appunto, di città magari più grandi, anche se nell'architettura, nel modo in cui è organizzata anche a Campaccio, le tracce ci sono di venezianità. Pensiamo alle parlate, quindi non è diciamo vero in assoluto questo. Evidentemente è mancato un centro importante che potesse coagulare questa spinta e quindi rappresentare anche più visivamente questo tipo di eredità. E poi c'è da dire che il delta del Po, per questo tipo di continua secolare contesa, prima tra Venezia e Ferrara, poi tra Venezia e i cosiddetti papalini, ha creato un impasto originale, ecco. Questo è un tema più scomodo, ma c'è anche una storia del delta, che è una storia di quel delta che va da Ferrara Comacchio fino appunto a Portoviro, eccetera, che si parlava prima della parlata, no? Che varia praticamente da frazione a frazione. È il portato di questa storia così complicata, fatta di migrazioni, conflitti, sospetti reciproci, che ha creato poi un impasto culturale anche originale, per cui oggi è un po' complicato distinguere tra quello che sia integralmente veneto-veneziano e quello che è integralmente emiliano, ferrarese, estense, eccetera. È, penso, un tratto di bellezza comunque nostro, che possiamo comunque veicolare, questa sorta di contaminazione, ecco.